Oddio, c'è un attacco di buon umore. Oddio, amore, respira, respira, sei tranquillo, che faccio? Non ci pensare, non ci andare in fissa, adesso passa, respira, respira. Che bellezza, oddio mio, ma come che bella amore, c'ho paura. No, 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 no. Ecco, ecco, ecco. Bravo. Ci è passato, passato. Bravissimo. Oddio, che paura. Queste cose mi fanno cagare sotto. Che lo dici, guarda, per fortuna che a me non me ne vengono più da un po', eh. Ok, ok, grazie a te. Niente. Grazie a te.